Dai, respira, respira Spingi, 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 spingi Oh mio Dio, ma cos'è questo? Oh mio Dio, spingi Grande festa alla corte di Francia C'è nel regno una bimba in più Biondi capelli e rosa di guancia Oscar ti chiamerai tu Il buon padre voleva un maschietto Ma ahimè sei nata tu Nella culla ti ha messo un fioretto Levi dal fio Oh il mio bambino Finalmente vedrà qui l'infermiera Il mio bambino Signora, questo è il suo figlio Questo non è il mio figlio Il muro No, no, no